qui ci scappa un bel delirio. Sto cercando di capire quanto ancora mi rimane. Allora, principiamo. Quando? Presente. Sudo. Questo è sbagliato. E il numero 3? Senza accorgermene. Sì. Allora, quando sudo senza accorgermi, in macchina. Oggi soprattutto in coda di 5 km a 30, a 32 gradi centigradi. Probabilmente se non te ne accorgi bisognerebbe dire noi qualcosa. Quando sudi puzzi Mirko, non ti sei mai detto, ma quando russo e sudo, esatto, e sudo contemporaneamente. Io la provo io, no, ma la faccio io. Allora, multitasking. Vai. Come vado sul passato? Io parlo tanto, sono quello più romantico di tutti, il passato, le alzate. Come ho sprecato, boh, si sta la mia vita. Davanti a come ho sprecato in solitudine. In solitudine. Io il tempo ci sei ammazzato. Quanti figlioli hai ammazzato? No, devo dire che io in solitudine. Quante tartarughe ninja hai fatto? Diciamo la verità. Farsi le seghe non è tempo sprecato, perché quello è un tempo impiegato bene. Secondo me lavora sull'ego. È vero, però io il tempo in realtà come lo spreco in solitudine? Io ho un problema grosso, lo sapete, che io gioco al computer la notte, mi rimpiatto in questa mia solitudine, mi metto lì, gioco e spreco il tempo, la notte un dormo e gioco. Questo potrebbe essere una cosa triviale. E te sei un tipo futuribile. Dove? Rifiuterò. Senza un dono. Secondo me io penso di rifiutare. Di rifiutare sicuramente un lavoro tipo un'assicurazione, anche se non avrò un domani. Bravo. Io rifiuterò. Oppure come cassiere alla Hoppe. Sì, no, già meglio, perlomeno la cassiere alla Hoppe. Invece l'assicurazione farei anche io il cassiere alla Hoppe. Dove? Passato. Oh. Ho amato di più. O puoi scegliere, c'hai cioè possibilità di scegliere. Senza accorgere. Senza accorgere. Dove ho amato senza accorgere? Io lo so io. Quella sera, ma te non ti ricordi niente. No, perché non ti sei nemmeno accorto. No, era il cogherino che mi aveva detto. Era vero amore. Però il giorno dopo mi sono accorto un bruciore strano. Ora, non andiamo nei dettagli, che io mi potrei anche imbarazzare. Però ecco, pensavo, infatti dicevo, ma lui deve aver fatto il fantino. È stato a giro senza Siellino, invece. Vai, a posto. Perfetto. Grazie Giulio.